La mancanza del ponte sullo stretto di Messina costa alla Sicilia poco più di 6 miliardi di euro all'anno, il 7,4% del prodotto interno nord. La regione pubblica un report. Essere un'isola pur di stando poco più di 3 km dal continente è un costo che la Sicilia non intende più pagare. L'insularità, ossia la condizione di permanente separazione dal resto dell'Italia, pesa per 6 miliardi e 54 milioni di euro all'anno, pari al 7,4% del PIL, il prodotto interno lordo regionale. Così emerge dal report Stima dei costi dell'insularità della Sicilia, pubblicato dal presidente della regione Nello Musumeci e dal vicepresidente e assessore all'economia Gaetano Armao. Il sottinteso è ovvio. Il ponte sullo stretto di Messina è una necessità più che mai vitale. I parametri di valutazione dei costi adottati dagli uffici regionali, in collaborazione con istituti specializzati nel settore, come Bruno Leoni e Prometeia, si basano su modelli econometrici che misurano i maggiori costi di trasporto di persone e merci. Ebbene, secondo gli esiti, la Sicilia registra il costo medio più elevato sia in Italia, il 150,8% della media nazionale, sia rispetto all'Europa, il 28%. Tale condizione determina una perdita di prodotto interno lordo regionale di 10 miliardi e 600 milioni di euro all'anno, ovvero l'11,9% del totale. E la cifra comprende anche la minore competitività delle esportazioni siciliane causata proprio dai maggiori costi per muovere beni e servizi. E dunque l'attraversamento stabile dello stretto di Messina, quindi il Ponte, è imprescindibile per, si legge nel report, garantire ampia e articolata connessione con il resto d'Italia e dell'Europa, ad una regione di 4 milioni e 900 mila abitanti, mortificata dalla scarsa qualità delle infrastrutture di collegamento, che aggrave il divario socio-economico. Punto. Nel frattempo, qual è l'attuale stato dell'arte del ponte? Si attende il nuovo studio di fattibilità di RFI, Rete Ferroviaria Italiana, prima che il ministro alle infrastrutture e ai trasporti, Enrico Giovannini, si pronunci definitivamente. A conferma dell'indispensabilità e soprattutto utilità dei tre chilometri di asfalto, sospessi sul mare tra Sicilia e Calabria, vi è una ricerca delle Università Federico II di Napoli, secondo cui, in sintesi, commettono un errore coloro che riducono il ponte sullo stretto a una questione meramente locale, perché non è solo la Sicilia essere danneggiata, ma tutta l'Italia. Ammonta infatti a 60 miliardi di euro il beneficio, in termini di maggiore aumento all'anno, del prodotto interno lordo nazionale, derivante dal completamento dell'alta velocità. E ciò sulla base dei dati storici. Nel periodo 2008-2018, la TAV, la tratta ad alta velocità tra Torino e Lione, ha contribuito per un 3% annuo di PIL, circa 58 miliardi, alla crescita dell'Italia. Senza l'alta velocità, l'Italia avrebbe subito un declino ben peggiore di quello attraversato durante la crisi, ed è lo stesso declino al quale è condannata la Sicilia, senza il ponte. Grazie a tutti!